che è frutto di un progetto sull'educazione ambientale, in particolare sui danni, diciamo, che stiamo subendo come pianeta, microcosmo e territorio, causati dall'inquinamento e quant'altro. Qualcosa in più vi racconteranno i ragazzi, non vogliamo volarvi troppo. Innanzitutto partiamo con i ringraziamenti. Il primo appunto è quello al CEAS, che ha proposto questo progetto educativo attraverso una forma dialogica un pochino diversa da quella teatrale, quindi che abbia un impatto più forte, insomma, con i ragazzi. Quindi è stato, diciamo, momento questo del laboratorio di riflessioni, di studio critico, di, non lo so, idee, anche di proposte da parte dei nostri giovani ragazzi su eventuali soluzioni, purtroppo non spesso troppo praticabili. Detto questo, noi ringraziamo intanto il CEAS per questa possibilità, insomma, di entrare a scuola con questo linguaggio che è sempre molto potente e anche abbastanza divertente. Infatti mi dispiace anche doverli lasciare, perché non è mai finito un laboratorio, se non si chiamerebbe così, e quando finisce saremo pronti per cominciarlo, ecco, questo sarebbe così. Però va bene così, insomma, è oro che cola quando possiamo entrare a scuola e possiamo entrare anche accompagnati da un progetto così sostanzioso e così importante. Quindi ringrazio Francesca e Teresa nella loro persona per l'accompagnamento, l'organizzazione, il sostegno e quant'altro, l'Istituto Comprensivo di Budoni che ci ha ospitato, quindi tutti i professori di BITI che ci hanno ospitato e hanno quindi offerto le loro ore, il loro tempo, le loro materie per accogliere questa attività, e il Comune nella persona in particolare di Lucia Palmas che ha avvallato, organizzato e ha reso possibile questo e altri progetti, per quanto ne so. Detto questo, vi auguriamo un buon ascolto, vi invitiamo a spegnere i telefoni e a difendere le vocine deboli di alcuni ragazzi, ma anche quelli che ce l'hanno potente, comunque difenderla con un grande silenzio da parte nostra. Buon ascolto, spero di non essermi dimenticata niente. Buon ascolto, buona serata.
incinte in candidi tramonti. Nuchese, nuchese. Nuvole, se in cielo mi sfiori quell'ombra tua bianca, nuvola stanca. Nuvede, no, aveva letti al torno, di che un tocca sulla tua cana, nube stanca. Odore di bucato, echi di canti lontani, ciuffi di giunchi interrompono voli di rondini nere. Nusco de panos lavados. Tu mosquitor andai lado. Ma nu prostecimia estraiam a tos volotos de zarunines nietas. Nuvole, piedi, bianchi dell'anima ferro. Nuvole, che apre la parte diretta, la sede di neve, la città. Nuvece, attarda le cose Attarda che sono il vestito, più bianca desolata e samama. Nuvece, attarda Iana de Vriti, dai vaso de Nile, dai sono de Nile, dai vaso de Venti.
così disperata. Dove saranno le mie 7 o erano 9 figliole? È che io ero da Giulia Mannu a farmi un balayage e una stiratura anticrespo e mi sono distratta e loro, gli skinheads, hanno sentito una musichina che faceva... E l'hanno seguita. Oh, come sono distratta. E se ci sono incendiari? Mamma mia! A quest'ora si può stare no, ma io comunicato non vedo perché. Oggi non si lava bene il maghetto. Ieri mette è stata lavando il piatto, gli Stati Uniti. Meglio lavare i piatti che stare qua al freddo. O anche che fame. Tittia, da quale parte andiamo? Di là! Sono passate per di qua, hanno sentito una musichina che faceva... E l'hanno seguita. Oi oi oi, le patate di Gavoi. Ma meglio questa avventura nel bosco che stare davanti al cellulare o alla TV da sole. Che notte scura, non splende neanche la luna. Qua fa tanto freddo e stiamo passando la notte fuori casa. La mamma sarà preoccupata. Ma chi se ne frega della mamma?
giorni in cerca delle mie 7 o erano 8 figliole. Non mi ricordo nemmeno più quante erano, cioè quante sono. Ma perché non provi a chiamare dai cazzi del cielo? Sono super specializzati nel ritrovamento di vie disperse. Davvero? Grazie, proverò anche questa. Su, vieni con me, ti do il tè, ti do l'indirizzo e ti offro il tè. non ce l'ha nessuno. Io sono uno scienziato. Pazzo! Io ho fatto la scuola di polizia, ma non mi hanno insegnato a usare la pistola. Però so fare bang bang. Io ho frequentato l'autoscuola, ma non ho la macchina, viaggio solo in autostop.
non ho nessun problema. Chiaro? In che problema non vi innata. Bitti, 32 marzo, no, maggio, no, aprile, no, luglio. Luglio col bene che ti voglio per te non finirà. Scusateci, cielo sopravvitti 21 marzo 2026. Hanno straripato 700 pesci rossi. No, bianchi. No, scusatemi, il signor Bianchi è scomparso e è stato rapito dalle sue 7 sorelle. No, scusate, il signor Rossi non vuole più sposarsi. Sposarsi? Ma cosa sta leggendo o facendo? Calma, sto leggendo semileggendo. Allora, crepato, no, rapato, no, baciato. Ci sono, hanno rapito 7 o 13 sorelle. Urge urgentemente il vostro intervento. Firmato la mamma. La mamma! È sempre la mamma! Ragazzi, questo non è veramente il momento di scherzare. Mettersi il casco! Allacciare le cinture di sicurezza! Meno 3! Meno 2! Meno 1! Via! Che schifo la terra! Che puzza! Perché le nuvole laggiù sono così nere? Si chiama inquinamento atmosferico. Vedo pochissimi boschi! Terra bruciata! Quanta spazzatura! E tutte quelle esplosioni? Si chiama guerra! È un inferno! Come faranno a viverci? Come fanno persone a respirare laggiù? Allora ragazzi, questo non è veramente il momento di scherzare. Rimettersi il casco! Mamma! Riallacciare le cinture di sicurezza! Mamma! Rimeno 3! Rimeno 2! Rimeno 1! Rivia! Ehi ragazzi, guardate! Laggiù una bella ragazza! Ma siete voi, proprio voi, i famosissimi ragazzi del cielo? Mi sembrate così strani. Non ci credi? Vuoi che ti suoniamo, cantiamo e balliamo l'inno nazionale dei ragazzi del cielo? Musica maestro!
volte le cose bisogna osservarle da molto vicino e studiarle con grande attenzione, le cose e anche le case. Il primo paese, appunto, era un paese senza case, ma facciamocelo raccontare da loro. Questo è un paese, non ha case. Non è che in questo paese non ci sono case. È che noi le case le costruiamo trasparenti. E perché? Perché è meglio. Primo, possiamo ammirare meglio il paesaggio che curiamo. E alberi, case, uccelli sono con noi sia quando siamo dentro sia quando siamo fuori. Secondo, ci vediamo tutti ogni giorno. Ma allora vi vedete anche quando litigate? Non vogliamo saperlo, non vogliamo saperlo, guardaci al mercato, guardaci al mercato. Ladies and gentlemen, madame et messieurs, signori e signori, ecco a voi il mercato senza merci e senza denaro. Gratis per voi la donna più arrabbiata della gallura si è liberata di almeno 5 mariti ed è qui per cercare una nuova vita sentimentale. La perla della Barbata! Tutti gli uomini la desiderarebbero! Una miniera sono ghigliata, Ecco voi direttamente ai posti sacri circostanti la donna più bella della Leotta diretta. L'ultimo schiaffo, scusate, l'ultimo schianto della serata. Direttamente da Cagliari. Per voi sempre gratis, direttamente da Cagliari, dalla capitale, il Casanova. Tutte le donne
saranno andatici il minestrone sul gelato, perché ci fa schifo. Ci automediamo, possiamo essere buoni o cattivi, ma soprattutto cattivi. Possiamo andare a scuola, bene o male, ma soprattutto male. Solo una cosa non dateci, il minestrone sul gelato, perché ci fa schifo. In questo paese puoi essere la persona senza soldi più ricca del mondo! Giuro che questo è il paese più strano che abbia mai visto. E poi il fatto che non si usi il denaro. I soldi danno tutti a me. E cosa te ne fai di questi soldi, visto che qua non si paga nulla? Ci faccio la musichina. E come si chiama questo strano paese? Ha nome lungo, si chiama la Sasunu, come quella Sunu. Buongiorno, ma che fazzi? Buongiorno, ha visto passare di qui dalle ragazze? 8, le mie piccole. Non ho visto nessuno, ma potrebbero essere al sicuro nel bosco. Bosco? Io qui vedo solo lei. Capisco, lei non vede. Guarda ma non vede. Sente ma non ascolta. Non ha visto il bosco? Ci ho messo una vita a piantarlo ed è enorme e vasto, quasi quanto il cielo. Sono decenni che pianto queste ghiande, una per una. E ho... Ho scelto la compagnia degli alberi. Prima faggi, poi olivi, meli, melograni, verastri, betulle. Sono impressionata, non conoscevo questo luogo. E lei, come fa a vivere senza gli uomini? Mi interesso di questo luogo, dunque di tutti gli uomini, e curo ciò che in altri paesi hanno perduto. Non mi sento affatto solo, sa? Molti bambini passano per di qua e si fermano nel bosco e ci giocano e respirano. E non sono affatto perduti. A volte gli adulti li cercano, li trovano e alcuni decidono di restare con loro. Qui da me. Non mi sento affatto solo, sto solo facendo della mia vita qualcosa che possa migliorare il mondo. Troverà le sue figlie e potrà fermarsi anche lei. Qui da me e potrà fermarsi anche qui da me. Il bosco non è lontano. Qualche altro passo, paese, stagione e anche lei capirà. Buon viaggio e miglior cammino. Che tipo particolare, illuminante, che discorsi intelligenti. Può essere che le mie figliole sanno davvero passati di qua. Speriamo che l'abbiano incontrato.
attimo. Quando ero giovane io queste cose non succedevano. Ecco, vede quelli là? Hanno appena finito di cementare una bellissima spiaggia che offriva uno squarcio di natura incontaminata e bitumato il mare per lasciare posto ad una strada che porta alla villa del nuovo re. Oh, non riesco a perdonarmelo essermi lasciato fregare da quel cretino! Lo avevo praticamente raccolto dalla strada. Ho provato ad educarlo con la bellezza e la poesia, ma lui... Un verarco! Guardi, madame, guardi! Quella è la ginnastica del regime! Lo possono fare come premio dopo aver bruciato una foresta secolare, lasciando spazio giustamente a una serie di villette a fiera con blocchi non intonacati e spazio a cielo aperto. Ma forse non ero nato per fare il re. Io sono sempre stato un artista. Mi piaceva far cantare il popolo riunito in piazza le mie canzoni d'amore, scritte da me innamorato. Vede, il mio popolo ha perduto il gusto per le cose deliziose e per l'arte, per un mondo pulito e potente di natura. Tutta colpa di quel cretino che mi ha rubato il regno. A lui piacciono le cose che corrodono, che sporcano, che esplodono, che bruciano. Ma cosa stanno facendo quei due? Ecco, vede, stanno pescando una bomba in acqua e il pesce viene da galla da solo. Ecco il cuoco che ha preparato il pate d'homme. Cioè un uomo ammorbidito, un uomo da formare e un uomo da mangiare. Sono così impressionata. Ho perso le mie 8 figlie e poi questo paese è un disastro. Sono affranto. Provi a cercare nel paese vicino. Come vede, io qui ho altro a cui pensare. Che paese incredibile è questo, pescatori di sodo, costruttori abusivi, sfumatori di acque, guerra fondali. Di certo le ragazze erano passate anche di là. Infine la patria arrivò in un alto luogo, quando il sole stava tramontando, dietro le colline verdi che non avevano mai conosciuto il fumo delle fabbriche. Era il paese mitico. L'aria era così nitida che si sentiva il profumo dell'erba appena bagnata. E il canto degli uccelli sembrava più chiaro di qualsiasi musica che lei avesse mai ascoltato nelle sue giornate distratte. Era il paese del mito. Fuori dall'atrio si apre un vasto giardino. Grandi alberi crescono qui rigogliosi, peri, melograni, mele e frutti lucenti, fichi dolcissimi, olivi fiorenti.
inverno. E senti, il soffio di zeffiro fa nascere alcuni, altri matura. La pera sulla pera vecchia, sulla mela la mela, l'uva sull'uva, il fico sul fico. C'è una vigna piena di ghiappoli. Alcuni sono messi a seccare sotto il sole, in luogo aperto. Gli altri ne fanno vendemmia, altri ancora li pizzano. Ma vi sono anche ghiappoli acerbi, appena fioriti, e altri che cominciano a maturare. Lungo l'estremo filare crescono ben ordinate piante di ogni sorta che fioriscono per tutto l'anno e vi sono due fonti, una scorre per tutto il giardino. L'altra, da parte opposta, sotto la soglia dell'acqua scorrente raggiunge l'alto palazzo. Qui i cittadini attingono l'acqua. Questi erano i doni splendidi che gli dei fecero alla casa di Alcino. Poi la mamma, cercando le sue 7 o 8 figliole, visitò anche il paese senza passato, il paese senza cibo, il paese senza gravità, il paese dei rumori, il paese della plastica e del fumo, il paese in miniatura, il paese non evoluto, il paese della lettura, il paese della musica, il paese dell'amicizia, il paese con le ruote, il paese del ballo sardo, il paese al contrario, il paese senza anni, il paese degli scherzi, il paese della guarigione, il paese della libertà e il paese di tutti. Ma dove sono? Sono quelle mie figliole. Si calmi, signora. I ragazzi del cielo l'hanno portata nel posto giusto. Questo è il paese senza guerra e senza violenza. E per pura esperienza di normalità scendo lo scento. Ma sono quelle mie figliole. Questo è il paese di cavallo, questo è il paese delle stelle e delle 7 nuove sorelle. Cosa hai detto? Le sue figlie. Oggi le abbiamo contate e sono veramente 8. Lei le lasciava sempre davanti alla luce da sole. E troppi spari, troppe bombe, troppi boom, boom, boom. Hanno sentito una musichina che faceva e l'hanno seguita. Adesso sono tra le nuvole che giocano anche i ragazzi del cielo. Non si preoccupi più. Ehi, guardate ragazzi, le 7 sorelle, allora erano veramente 8. Mamma, hai fatto tanta strada? Sì, ma la strada più lunga era dentro di me. La mamma aveva imparato che la terra non è soltanto il posto dove viviamo, ma una casa fragile che chiede cura. Aveva capito che la fretta, le distrazioni e le frivolezze che prima riempivano le sue giornate le avevano fatto perdere di vista ciò che conta davvero. Il tempo con le sue figlie, l'attenzione per gli altri, il